SILENZIO Qui non arriva nessun rumore, solo silenzio e natura. Buongiorno. La mia inquilina. È sola? Mia marito viene a prenderci fra tre settimane. Bella donna. Sei un orso, ma quella sta a casa tua, da sola, senza marito. Mi dispiace che il bambino si sveglia sempre di notte. Lo sente? No. Piani, piangi quanto vuoi, piangi. Non ce la faccio più. Apri! Quando gustavo perché non apriva? Salgo su al rifugio di mio fratello. Aveva detto che voleva andarci. È un uomo particolare. Da quando la moglie l'ha lasciato con i bambini è peggiorato. Quando nascono i figli tutto diventa più complicato. Cosa? Suo marito. Perché non gli ha detto niente di un incidente? Quello che è successo è la tua notte nella casa. Tu sei l'unico a cura del coraggio di dire la verità. Tu sei l'unico a cura del coraggio di dire la verità. Grazie a tutti.